Jack, chiudi un po' la finestra, dai, su, chiudi, chiudi, chiudi la finestra, su, su, chiudi, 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 ecco, ok, andiamo, andiamo Jack, andiamo di qua, andiamo, andiamo, andiamo Jackino, dai che devi chiudere quest'altro, dai, andiamo, andiamo Jack, vieni, vieni qua, vieni, chiudi, chiudi la finestra, dai, chiudi, chiudi, Jack, chiudi la finestra, su, la finestra, dai. bravo bravo ok quest'altra jack chiudi questa dai vieni qua su chiudi la finestra dai bravissimo ok bravo jack ok la palletta vuole la palletta dai prendi la palletta andiamo a chiudere quest'altra andiamo andiamo jack dai che tu devi chiudere finestre lo sai che devi chiudere finestre questa come se chiusa non la riapriamo aspetta vieni qua jack chiudi sta finestra chiudi bravo andiamo andiamo ok bravissimo già infatti vedeva cosa è bello fate vede mi chiamo jack e vedi vedete jack vuole le goccole jack piccoli ok ciao ciao faga la manina a tutti ciao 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 bravo jack andiamo cicchino